Catullo rivoluziona la concezione dell'amore come legame che mette sullo stesso piano uomo e donna, in una comunione che si basa su un'intesa profonda dell'animo e che è destinata a durare. E questa è una novità che avrebbe condizionato le generazioni successive, fino alla nostra almeno. Passero, gioia della mia ragazza, che gioca con te, ti tiene in grembo, ti porge la punta del dito mentre salti verso di lei e provoca le tue dure beccate, quando al mio desiderio, alla mia luce, piace inventare qualche dolce svago come esiguo conforto alla sua pena, io credo, perché allora trovi pace la sua passione. Potessi anch'io scherzare come lei con te, alleviare gli affanni del mio cuore. Mi chiedi con quanti baci, Lesbia, tu possa giungere a saziarmi. Quanti sono i granelli di sabbia che acireno, assediano i filari di silfio tra l'oracolo arroventato di Giove e l'urna sacra dell'antico batto. O quante, nel silenzio della notte, le stelle che vegliano i nostri amori furtivi. Se tu mi baci con così tanti baci che i curiosi non possono contarli, e le marilingue gettarvi una maria, allora si placherà il delirio di Catullo. È proprio